canto primo usciti dal cunicolo che le riporta dall'inferno sulla terra virgilio e dante si trovano nell'isoletta del purgatorio a guardia della quale c'è catone uticenso questi dopo una spiegazione e una preghiera di virgilio a consente a farli passare e invita il poeta latino a cingere dante col giunco simbolo dell'umiltà e a lavargli il viso con la rugiada ripreso il cammino i due poeti giungono sulla spiaggia percorrer migliori acque alza le vele o mai la navicella del mio ingegno che lascia dietro a sé marsi crudele e canterò di quel secondo regno dove l'umano spirito si purga e di salire al ciel diventa degno ma qui la morta poesì resurga o sante muse poiché vostro sono e qui calliope alquanto surga seguitando il mio canto con quel sono di cui le piche misere sentiro lo colpo tal che disperar perdono dolce color d'oriental zaffiro che s'accoglieva nel sereno aspetto del mezzo puro insino al primo giro agli occhi miei ricominciò di letto tosto chi uscì fuor dell'aura morta che m'avea contristati gli occhi e il petto lo bel pianeta che da mar conforta faceva tutto rider l'oriente velando i pesci che erano in sua scorta i mi volsi a mandestra e puosi mente all'altro polo e vi di quattro stelle non viste mai forca la prima gente goder pareva il cielo di lor fiammelle o settentrional vedo vosito poiché privato sei di mirar quelle come io da loro sguardo fui partito un poco me volgendo all'altro polo la onde il carro già era sparito vidi presso di me un veglio solo degno di tanta reverenza in vista che più non dè a padre alcun figliuolo lunga la barba e di pel bianco mista portava a suoi capelli simigliante dei quai cadeva al petto doppia lista li raggi delle quattro luci sante fregiavansi la sua faccia di lume chi il vedea come il sol fosse davante chi siete voi che contro al cieco fiume fuggita avete la pregione eterna disse il movendo quelle oneste piume chi va guidati o che vi fu lucerna uscendo fuor della profonda notte che sempre nera fa la valle inferna son le leggi d'abisso così rotte o è mutato in ciel nuovo consiglio che dannati venite alle mie grotte lo duca mio allor mi diedi piglio e con parole e con mani e con consiglio poscia rispose lui da me non venni donna scese dal ciel per li cui prieghi della mia compagnia costui sovvenni ma da che tuo voler che più si spieghi di nostra condizion come l'è vera esser non puote il mio che a te si nieghi questi non vide mai l'ultima sera ma per la sua follia le fusi presso che molto poco tempo avvolger era siccome io dissi fui mandato ad esso per lui campare e non li era altra via che questa per la quale mi son messo mostrato lui tutta la gente ria e ora intendo mostrare quelli spiriti che purgan sé sotto la tua balia com'io lo tratto sarei a lungo a dirti dell'alto scende virtù che mi aiuta conducerlo a vederti e a udirti or ti piaccia gradir la sua venuta libertava cercando che si cara come sa chi per lei vita rifiuta tu l' sai che non ti fu per lei amara inutica la morte ove lasciasti la vesta cal grandì sarà sicchiara non son li editti eterni per noi guasti che questi vive e minos me non lega ma son del cerchio ove son li occhi casti di marzia tua can vista ancora ti priega o santo petto che per tua la tegni per lo suo amore adunque a noi ti piega lasciane andar per i tuoi sette regni grazie riporterò di te a lei sed essermi entovato laggiù tegni marzia piacque tanto agli occhi miei mentre chi fu di là di se li allora che quante grazie volse da me fei or che di là dal mal fiume di mora più muover non mi può per quella legge che fatta fu quando me n'uscifora ma se donna del cel ti muove regge come tu di non c'è mestier lusing bastisi ben che per lei mi richegge va dunque e fa che tu costui ricinghe d'un giunco schietto e che li lavi il viso sicconi sucidume quindi stinghe che non si converria l'occhio sorpriso d'alcuna nebbia andar dinnanzi al primo ministro che di quei di paradiso questa isoletta intorno ad imo ad imo laggiù colà dove la batte l'onda porta dei giunchi sovra il molle limo null'altra pianta che facesse fronda o indurasse vi puote aver vita però calle percosse non seconda poscia non sia di qua vostra reddita lo sol vi mostrerà che surge o mai prendere il monte a più lieve salita così sparì e io su mi levai senza parlare e tutto mi ritrassi al duca mio e gli occhi a lui drizzai e il cominciò seguisci li miei passi volgianci indietro che di qua di china questa pianura sui termini bassi l'alba vinceva l'ora mattutina che fuggì innanzi sicché di lontano conobbi il tremolar della marina noi andavamo per lo solingo piano comom che torna la perduta strada che infino ad essa li pare ire in vano quando noi fummo l'ave la rugiada pugna col sole per essere in parte dove adorezza poco si dirada ambo le mani sull'erbetta sparte soavemente il mio maestro pose on dio che fui accorto di sua arte porsi ver lui le guance lacrimose ivi mi fece tutto discoverto quel color che l'inferno mi nascose venimmo poi insullito diserto che mai non vide navicar sue acque omo che di tornarsi a poscia esperto quivi mi cinse sì com altrui piacque o maraviglia che qual elli scelse l'umile pianta cotal si rinacque subitamente la onde la velse grazie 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 grazie